Perchè ormai? Cioè? Ma guarda che ti appoggi, poi il dietro ti va a finire lì e lo tira dentro, non serve a niente, guarda che gli dai bene. Sì, lui addirittura l'ha saltata su, l'ha toccata appena appena al dietro, tu figurati, neanche calcolata, io preferisco andare lì perché sono sicuro che quando se mi scivola, si appoggia e poi ti porta avanti, perché farla così se ti scivola quando sei lì torni indietro. Eh ma voi i pilotoni in scia, eh, ce l'ha da lui. Cacchio di cosi, oh! No, no torna indietro, fin quando non lo spacchi Quello che ti ferma, l'altro che non ti ferma! Va bravo, vado su! Vai! Sì, è solo che qua non... Forza dai, dai! Bravo! Va su da sola! Va su da sola! Va bene! È anche troppo dura! È anche troppo dura! È detto su da Dio! La moto! Quanto aveva la moto a San Viglio? Ha vinto che va andando in moto Il mio avvicincio il culo Vedi tu Vedi la porta contro là Ma insieme con la sguaggia sta molto forte No è dura anche Anche questa è dura No è dura Si si salta fuori Rischia meno Tutti gli italiani fanno così Primo E io primo ho sempre paura Secondo mi fidi più Secondo te la porta fuori Guarda